Eccoci a voi gente, pronti a narrarmi le storie del grande demonetà Cerchiamo i permizi della storia dei coppospirmi Io che salga a sconfiggere il monoraku Con miroku, Sango, Shippo e Kirara Ricomincia il nostro piatto nell'epoca Sonoku Ino Yasha Ino Yasha Ah, è bello un momento di pausa intanto che si sta cercando la sfera di questo spirito, vero? Ino Yasha Ah, non essere sciocca Kagome Io voglio uccidere qualcuno demone e diventare più potente, vero miroku? Secondo me la divina Kagome Ha ragione, rilassarsi ogni tanto va bene Vero, Sango? Mioku, sei un pervertito Shippo, ti rilassare Oh, no, di nulla Ma non senti la presenza di un frammento della sfera dei quattro spiriti? Scusate, c'è Koga! Come sei un po' Koga! Come sei bella oggi Va via Koga! Va via Koga! Ciao Shamaru Io odio mio fratello Ok Ciao Shamaru, piccolo sento Ciao Shamaru Io odio mio fratello Kagome Ma non senti la presenza di un frammento della sfera dei quattro spiriti? Sì, aspetta, lo sento, è in quello villaggio Lo sento, aspetta, è in quello, è in quello villaggio Aiuto, ci sono i demoni che ci stanno attaccando e ci vogliono uccidere Voglio mangiare il tuo sangue Ah, è un pesce piccolo Per così ne faccio solo un sangue Sangue con testa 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 Swish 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 Ah, ehi, aspetta, ma lì c'è un pesce grosso Inuyasha Inuyasha Oh no, un meteoropolo perché ti scherzi di Naraku Dov'è l'altro? Inuyasha Inuyasha Ha ha ha, ci rivediamo in Uyasha Però ora vi darete i frammenti della sfera e morirete Naraku, finalmente ti abbiamo trovato Oh no, ci sono i miasmi velenosi È proprio una trappola Inuyasha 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 Ah, è stato astuto Naraku a buttarci in questa trappola Ma mi vendicherò della mia famiglia e del mio villaggio Oh, aspetta, sangue Ci penso io con il mio vortice del vento Così posso ucciderlo E non avrò più il vortice del vento Vortice del vento No, Miraku, stai attento Ci sono i sei miasmi, gli insetti velenosi di Naraku Ti avvelenerai Accidenti, non ci voleva Naraku è proprio astuto Ho fatto proprio una trappola Inuyasha Oh no, ma guardate, non è finita C'è anche Kagura che gli copre le spalle Inuyasha Oh no, ma guardate, non è finita C'è anche Canna che gli copre le spalle con il suo specchio Mi dispiace, ma devo uccidervi Ah, non ci contare perché vi uccido prima io usando Tessaiga Vai Tessaiga, vi uccido con la cicatrice del vento Cicatrice del vento Oh no, ma non funziona come è possibile Inuyasha C'è come provato con le tue frecce sacri Oh no, non funziona nemmeno quelle inuyasha Oh no, non funziona nemmeno l'Iraicotu Allora vai tu Chiara Brava, così ti sei trasformata, Chiara Oh no, Chiara Siamo perduti che sia veramente la nostra ultima battaglia No, non bisogna gettare la spugna perché vinceremo Certo, hai ragione, è venuta un'idea Possiamo compitare le fecce sacche con la cicatrice del vento Così poi non possiamo battere Ma certo, hai ragione Cicatrice del vento Oh no Oh no Sì, l'abbiamo battuto, abbiamo vinto Oh no, non abbiamo vinto Perché era solo fetticcio pupazzo E lui è fuggito via Che vigliacco codardo Sì, ma prima o poi lo sconfiggeremo Quindi aspettaci Neraku Perché comunque ti sconfiggeremo Grazie Inuyasha per avermi stato vicino Io non sono stato vicino Perché io ho solo ucciso Neraku Che poi però non è morto Inuyasha, sei uno stupido Sono sempre i soliti, non cambieranno voi Mioku, sei un pervertito Andiamo avanti Oh, aveva un'espressione di un demone Che paura che fa Via Grazie Noi Alla prossima E' un po' vero, un po' vero. I finally find a love And now I'm real and feeling the right It's the light that it's gone It's just the way to love you It's just the way to love you To change the world Walk again and never miss the way Don't be afraid, I'm with you And we can fly away If you can stay with me forever Change my mind Or get lost if your passion's true I'm gonna fly with you again So you can spread your wings And you will fly with me and wait It's Wonderland Basta, di qualcosa Teo